Non c'è niente che rimanga fra le mani Quasi sono presi tutto e lo prometto in un domani La mia generazione è spenta e sembra stare su un altare Sacrificare su cui si addormenti in questo mondo basta poco In fondo è solo un poco, gioco poco perché so che faccio in mente Poi mi annoio, ho sete di conquista, meno fosse un qualunquista Potrei vivere di proteste, sta scena l'ho già vista C'è chi se ne fonte, chi alza pugno nelle lotte Di città mi scegli da che parte prendi il bivio Ma vince che è più forte, poi il silenzio della notte Sussurra sulle mie strade, sì ma con lo stesso arrivo E ora ingrasso sul divano davanti al televisore Al suo volume ti abbassa la voce, per favore Che quando in piazza sparano mi si ferma il cuore Ma se muoro uno di loro farà più rumore Yeah, mind cage, crew 8, 9, BPM e prod Yeah